Grazie e buongiorno a tutti. Veramente un complimenti va all'organizzazione, credo, e a tutti i volontari, le associazioni, ma gli atleti che hanno partecipato a questa giornata. L'applauso va a tutti questi ragazzi meravigliosi, a tutte le associazioni di Mogliano, il mondo del volontariato, protezione civile, alpini, tutti insieme. Una grande giornata dello sport, una grande giornata di solidarietà. Questa è la provincia che voglio, dove emerge sempre il grande valore della solidarietà, dell'amicizia, del stare insieme. Buona serata a tutti e complimenti veramente a tutti voi, siete grandissimi. Mai sentito il discorso più breve e sintetico. Porca miseria, fate tutti così, fatti, non pugnette, non parole. Allora, abbiamo la classifica, ma abbiamo anche una serie di premi che riguardano innanzitutto il miglior jolly. Sono stati giudicati da Francesca e da Ciro e si aggiudica la coppa del miglior jolly che consegnerà Francesca al capitano della squadra. Complimenti! Ve l'ho detto? Ma bravi! Sella! Ovviamente, come vedete dal totem, è stata praticamente espressa l'unione del gruppo ciclistico di cui abbiamo Forcella e Ruota e la Sella. Grazie Francesco, grazie. Grazie Stefano. Fiore tra i fiori. 43 punti totalizzati nella globalità di tutti gli incontri. La squadra è una squadra viva, lo dice anche il nome, perché la squadra Rock! È inaspettato il riconoscimento, lo saluto anche al presidente, al sindaco, che non lo conosceva perché l'ha visto solo in mutande, ma insomma il calzoncini, ovviamente, foto di gruppo. Con 49 punti, pensate, solo 6 di differenza, bravo, giusto un applauso per questa squadra, bravi, siamo d'accordo, va bene, la coppa è nelle mani del sindaco. Eccolo, we are the champions, prima edizione Uniti nello Sport del 2011, stadio comunale di Mogliano, Veneto, nelle mani dell'eccezionale presidente di questa meravigliosa provincia. E ancora una volta grazie Ruggero mio, grazie a tutti coloro che oggi hanno messo più del cuore, più dell'anima, grazie di avermi fatto conoscere una popolazione stupenda. Grazie Bebe, grazie della forza che ci dai, grazie Tato, grazie la squadra Sella!